Be a friend, just as long, as you stand, stand by, darling, darling, my stand, vai, no, poi ricomincia, ma per chi state cantando voi? Cioè, è una serenata per qualcuno in particolare? Stai mai, stai mai, stai mai, stai mai, vai, vai, ma non me la fanno, stai mai andata per loro. Per loro? Madonna, perché qui non stai mai andata? Per loro pure semplici potere, ecco, mare. Sì, sì, per il tipo. C'è la luce, no?